Caffè Non è guapo Ecco io Il sorella è fama a terra Il sorella è fama Ti tiene distratti della 1 C'è qualcuno che sta a fermi Ehi, buono, buono Uno, due Eccati fuori in presa Ti tesa mai No No, no, l'hai da in terra su L'hai da in terra, devi fare qualche elettro Vai, vai Aspetta che vedo qui Eccolo fuori Viati Ecco, bravo Manca quel bianco Si, vedi quella che vuoi passare La che vuoi passare Allora non è la mia maia Non è la mia maia quella lì, no Ecco, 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 ecco Questa qua, questa è la mia maia Dio Ah, ma un po' che vi trovo la musichetta Dio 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 Dio